Allora, lei è stato chiamato come test e ha l'obbligo di dire la verità. Per impegnarsi a farlo deve leggere ad alta voce la formula che vede lì sul banco. Bene, consapevole della responsabilità morale e giuridica che assumo con la mia deposizione, mi impegno a dire tutta la verità e a non nascondere nulla di quanto è a mia conoscenza. Grazie, si accomodi pure. Parlando al microfono, risponde alle domande che le faranno le parti, cominciando la difesa Minetti, prego. Grazie Presidente, Avvocato Righi, difesa Minetti. Dottore, lei è già stato sentito in un altro procedimento connesso a questo, oggi però questo Tribunale non conosce la sua deposizione, quindi dovrà rifarle altre domande e lei dovrà rispondere a questo Tribunale. Va bene. Che professione svolge? Medico. Medico. Ha avuto modo di conoscere l'onorevole Berlusconi per motivi professionali? Ci può raccontare da quando lo conosce, come l'ha conosciuto e le sue frequentazioni professionali con l'onorevole Berlusconi? Sono il suo medico dal 2002 e le mie frequentazioni sono esclusivamente di ordine professionale. Esatto. Più o meno con che frequenza ha occasione di visitarlo? Direi almeno settimanalmente. Quindi almeno una volta alla settimana. Non vorrei, come dire, cagionare dubbi, nel senso che non è che ci sia sempre l'esigenza di visitarlo. Ecco. Durante l'espletamento della sua attività professionale, delle sue visite, ha avuto occasione anche di recarsi nella villa di Arcore? Sì. In che occasione? E diciamo, non voglio né le date né gli orari, però in occasione di cene, mentre si svolgevano delle cene, di giorno, di pomeriggio, di sera, racconti al Tribunale. Facendo riferimento a quanto appunto è già stato richiamato in una precedente deposizione, Che però, come sa, non conosciamo. parallela, io ho un rapporto con il Presidente Berlusconi che mi consente di accedere alle sue residenze senza essere, diciamo, formalmente preannunciato. Anche perché coloro che governano gli accessi alle sue residenze, conoscendomi, sanno che appunto se mi presento lì è per ragioni esclusivamente di ordine tecnico o per fare punti della situazione su cose inerenti al mio rapporto con lui, che è esclusivamente di tipo professionale. Quindi spesso e volentieri mi è capitato a tutti gli orari, in tutte le situazioni, prevalentemente in Lombardia, talvolta, come in circostanze analoghe a quelle che stiamo vivendo in questo momento, quindi la campagna elettorale, mi capita anche appunto di frequentarlo al di fuori della Lombardia e quindi di essere spesso a Roma, come per esempio ieri. Questo per dare, diciamo, un'idea di qual è la mia frequenza di... Le è capitato di recarsi ad Arcore mentre erano in svolgimento delle cene conviviali? Io sono molto amico, diciamo, dell'entourage familiare del Presidente, per cui mi è capitato, come ho detto, mi è capitato in alcune circostanze, 2 o 3, che io mi ricordi, possono essere 4, e quindi sì, mi è capitato. Ecco. Ha notato qualcosa di particolare durante queste occasioni in cui si è recato e contemporaneamente si stavano svolgendo delle cene? Allora, ci tengo a sottolineare con fermezza, soprattutto, diciamo, a tutela mia e del rapporto che intercorre tra me e il Presidente Berlusconi, che mi sono sempre scrupolosamente attenuto nel mio rapporto con lui al fatto che ci sia sempre stato un, diciamo, chiaro motivo e quindi un chiaro supporto, e ci tengo anche a dire che nel mio ruolo di medico ma anche di docente universitario ho sempre avuto cura di tenere molto alta la mia personale asticella di quello che io giudico, come dire, tollerabile o intollerabile. Per cui, rispondendo alla sua domanda, credo di poter affermare con assoluta certezza che in queste circostanze non mi è mai capitato, diciamo, di poter correre il rischio di vedere travalicato il limite di tipo etico-morale che io mi sono imposto. Ha avuto occasione anche di recarsi in quella sala adibita a discoteca che è sotto rispetto alla sala in da un pranzo? paio di circostanze, e come ho già
prima che mi faccia lo so, però non lo sappiamo, no, magari prima più. che lei mi faccia la domanda, le anticipo la risposta che diedi in quella circostanza. In quella circostanza dissi e confermo che quello che mi preoccupava era appunto il clima in termini di decibel piuttosto che di alternanza di chiaro-scuro che siccome ho cura della salute di ogni mio paziente, in particolare anche di questo, mi ero preoccupato appunto perché le circostanze ambientali appunto non potessero in qualche modo danneggiare. Turbare quello che è. Io non avrei altre domande da rivolgere al professore. L'altro difensore ha domande? No. La procura? Domande. Sì. Buongiorno professore, siamo già Buongiorno. conosciuti Certo. nell'altro processo. Senta, lei ha già chiarito per la verità molto bene sia i limiti deontologici, etici che lei si è dato e che io ho colto, sia i criteri di accesso alla residenza dell'onorevole Berlusconi, ma Quelli miei personali. quelli suoi personali, è stato molto chiaro. Le volevo dire, lei specificatamente prende nota sulla sua agenda dei giorni in cui va a visitare il Presidente? Lei quando si reca ad Arcore va per visitare il Presidente che avendo un'attività intensa necessita di un controllo come lineare, voglio dire. Lei ricorda le date? Se le segna? Le assicuro di no. Cioè se io le dico delle date, Sì. tanto un po' per scendere Certo. e dare un senso alla sua presenza, lei se le può ricordare se io le indico delle date? Ad esempio il 22 agosto del 2010, lei era ad Arcore? Allora, il 22 agosto del 2010 io non me lo ricordo, però potrei indirettamente, chiedendo per esempio a mia moglie, vedere se eravamo in vacanza. Un po'. Beh, No, cioè, comunque io non l'ho giustamente, segnato. quindi l'ho lei segnato. non segna le Sì, date. sì, sì. Però io credo che se non c'era una particolare circostanza il 22 agosto del 2010, io non credo di essere stato E il presente. 19 settembre del 2010, per esempio? Guardi, io- Siamo fuori il periodo di vacanze, Certo, sì, tendenzialmente. sì. Siamo Può essere, ma le giuro che lo ricordo. Non ricorda. Senta, lei durante le sue visite alla villa, alla residenza dell'onorevole Berlusconi, tendenzialmente in che orario va? Ha un orario oppure è free il suo accesso, cioè è libero? Allora, come ho detto prima, è free. Ah. Però tendenzialmente, rispondendo alla sua domanda, io mi presento il più delle volte al mattino. Ecco, Il infatti, più delle volte immaginavo. al mattino. Esatto. Certo, il più delle volte al mattino, anche perché appunto ho una vita che mi impegna Esatto, quotidianamente, esatto. costantemente in ospedale, e mi è capitato, come ho detto, in qualche circostanza di andarci in ore serali, ma non mai in ore, Notturne, vuole dire? le ore cosiddette ore piccole. Le ore piccole. E in queste sue visite serali, lei ha visto, per esempio, se vi erano numerosi ospiti a casa del Presidente e tra di essi una preponderanza di persone di sesso femminile? Ma mi è capitato, adesso io non so dire se vi è una preponderanza, lei potrà immaginare che leggendo i giornali mi possa anche essere fatta un'idea che questa preponderanza c'era, no? Certo. Perché è particolarmente rimarcata. Certo. Però personalmente nelle mie visite non andavo direttamente, come dire, per esempio in sala da pranzo, ecco, perché dovendo incontrare il Presidente il più delle volte può darsi- riservatamente, tra però l'altro. quando mi è capitato, come ho già detto, non mi è mai capitato di vedere alcunché che potesse turbarmi, ecco, che Stato potesse molto- mettermi a disagio. No, ma voglio dire, non credo Sì. che la semplice presenza di un numero maggiore di Certo. ospiti femminili possa mettere a disagio, quindi la domanda è un po' diversa. Sì. La domanda era se in occasione delle volte in cui le è capitato di entrare nella sala da pranzo piuttosto che Sì. nel locale discoteca, ha notato che ci fossero più invitate donne che invitati uomini. Le è capitato di notare questa cosa? Non c'è nulla, come Guardi- dire, di disdicevole in un fatto del genere. Signor Presidente. Né deve
pensare alla famosa suo livello. No, ho capito. Signor Presidente, io non ho mai, diciamo così, fatto una valutazione di questo tipo. È probabile che comunque ciò possa essere, sì, certo, non lo escludo. Chiaro, non l'ho mai fatto, diciamo veramente, non mi ha mai interessato particolarmente. Questo lo capiamo, però Certo. lei si è fermato anche a cena qualche volta, la sera. Mi sono fermato rarissime volte. Rarissime Sì, volte. sì. La sera. Sì. Ma è entrato in confidenza ordinaria, che lei è molto preciso nel fissare i paletti, io lo apprezzo, ma in confidenza normale, la confidenza dialettica, diciamo, Assolutamente. la confidenza della cortesia, con delle persone di cui lei possa ricordare i nomi, per esempio, delle signore che erano presenti a casa dell'onorevole Silvio Berlusconi. Si ricorda se le ha presentato, per esempio, dei volti noti, delle persone di cui lei eventualmente ricordi il nome? Assolutamente no. Io scorro appunto alcuni volti sui giornali e non mi è capitato di associare questi volti a dei cognomi, e per quanto riguarda il caso specifico per cui sono stato chiamato oggi a testimoniare, io ho incrociato la signora Minetti, perché sono stato chiamato dal collegio difensivo della signora Minetti in un'unica circostanza, e la ricordo molto bene perché ero anche incuriosito della sua presenza, perché sapevo appunto che proveniva, per quanto riguarda, diciamo, una parte della sua formazione Dall'ambiente culturale, sanitario. dall'ambiente sanitario, e in particolar modo dal mio, comunque non precisamente dal mio, perché mi lei occupo... cosa insegna? Scusi, No, io professore? mi occupo di terapia intensiva cardiovascolare, terapia infatti, intensiva. esatto. Ecco, credo che lei appunto avesse una... Igienista Però dentale. era sempre, come dire, afferente al mio istituto, e mi era stata presentata formalmente in una cena che ricordo molto bene, perché si tenne a Villa Gernetto. Però Quindi credo era una 4-5 situazione ufficiale, immagino, Sì, no? Perché quella è una villa dedicata agli incontri ufficiali. Era una cena con qualche centinaio di persone. Perfetto. Lei è mai stato nella residenza di Lesa del presidente Berlusconi, detta Villa Campari, nominata Villa Campari? La ringrazio, non ho altre domande. Ringrazio. Le parti civili hanno domande? Prego, avvocato, al microfono, grazie. Buongiorno. Buongiorno. Avvocato Castrale, difesa parte civile danese. Buongiorno professore. Buongiorno. Volevo chiedere, non è mai stato chiesto un suo intervento presso la Villa di Arcore da parte del Presidente o da parte del personale? Intervento di che tipo? Intervento professionale, per qualcuno che si fosse sentito male. Per persone diverse dal Presidente, avvocato Persone Castrale? diverse dal Presidente. Ok. No, mi capita qualche volta di dare dei consigli, mi è capitato anche recentemente perché No, in occasione di che cosa? In occasione... Che lei abbia ricevuto una chiamata per dare Un malore di consiglio o qualcuno. per un intervento per una persona che non fosse la persona del Presidente. Non mi sembra assolutamente di ricordare circostanze di questo tipo, che non fossero relative a interventi... No, non solo alla salute del Presidente, perché il Presidente ha un entourage di personale di servizio piuttosto ampio e anche familiari, per cui certamente mi è capitato di occuparmi, che ne so, di un rialzo della glicemia che comportava ma non di persone, come dire, di ospiti. Assolutamente no. Grazie. Prego. Altre domande? Grazie, professore Condare. Professore, arrivederci.